Leopoldo Sottotono Il Re e il Mi Ah, questa è Zahira Zannelli, cameriere del Grandotelli Per gli amici Zazà, savonna a muccare tutti Donna Barbuta è sempre piaciuta, boh Quest'altro è Virticchio Semenza Ah, appartiene a una famiglia che si dà da fare Lui fa Torino, il padre fa Milano, lo zio fa Venezia Il fratello fa schifo Quest'altro bello robusto è il ragazzo dell'ascensore Lo chiamavano l'ascensore, già rinico, nico, nico, nico Presto gli faremo fare pure il montacarichi Beatrice Ah, Marchesa di Sufalar Per lei l'igiene è tutto Pensate che pure il pane lo tocca con cortello e forchetta Ah, quest'altro è il più bello spicchio, il ragioniere Milazzo Non si sa se ha famiglia E non ci hanno visto mai uscire né un portafogli né un portamonete E il classico nostalgico Giddo Quando c'era lui? E adesso è il turno della signora Natascia Zappulla Mangia racina da sposare Ha una catena di pescheria e fa sempre l'occhio di triglia La sera si fa cucchia e pesce perché attorno E la mattina deve avere il cervello sgombro per dare un'occhiata ai negozi Ma Eccolo Fra Raffaele d'Assisi Che non è molto famoso perché ad Assisi c'è Ciccio Che parlava con cane e gatti Infatti parlava anche agli uccelli Fra Giorgio da Padova Che insieme al Fra Raffaele Punirà tutti i separati e divorziati Che scoverà nell'hotello, nella Tosca e soprattutto nella Traviata Tale cucchia Umeghi a nescere Enrico Lococo di professione Cuoco Bene Tutti gli uffici di igiene d'Italia e il nucleo antisofisticazione Hanno cercato di scoprire che cosa ci mette nelle pietanze Ma Al personale di questo grande hotel si richiede precisione svizzera E noi l'abbiamo tedesca Abbiamo assunto un metr Che si chiama Otto Emmett Tra le che vedagliiste Queste l'abbiamo Chanel Cheryl Asip E la Frank Sinatra del grande hotel The Voice A volte a scatti di nervi Isto poi ve lo raccomando Si chiama Ambrogio Silenzi Un fattorino Un complice ideale Proprio una moglie ideale Proprio uno volesse come compagno ideale Perché te ne sembra la bocca chiusa D'altronde è muto Subi su teddo non sa nemmeno come si chiama Però di una cosa è certo Qualcuno nel grande hotel cabaret ha ordinato delle pizze Ma cui? Chi stava diciamo abbronzato E viene dalla rabbia dice Che era esaurita Dice Di professione fa l'aiuto cuoco Eccolo Vedo tunno tunno E il signor Totò Speranza Di giorno vende prodotti La notte fa il porno vivo Ed ecco la signora lo piccolo Un attentato che ha riuscito Ci ha disciuto la casa Che a spese del comune Soggiorna nel nostro grande hotel Tagliatela Il suo nome è Graziella Ha una grande passione per la cucina Anzi Per il cuoco lo cocco Ah Lady Mahara Con le sue mille e una laurea Ai parioli ha preferito Grand Hotel Cabaret Chiude la carrellata L'attrice Rossella Che insieme alla rotonda Mami Attende la telefonata di un produttore E poi ospiti Altri ospiti Ancora ospiti Fortemente ospiti Fortissimamente ospiti Un grand hotel Anzi Un casino di ospiti E allora Venite con me Al grand hotel Cabaret E allora Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.